Ti voglio ricordare così, amore mio, felice e sorridente. Mi hai cambiato la vita e hai continuato a farlo giorno dopo giorno. Comincia così la toccante lettera che Valentina Saponaro ha scritto al suo fidanzato Matteo De Menego, ucciso venerdì in questura con il collega Pierluigi Rotta. Un messaggio postato dalla giovane triestina sul suo profilo Facebook, commentato da centinaia di persone che le esprimono tutto il loro cordoglio, la solidarietà e la vicinanza. Ti hanno portato via da me, prosegue la giovane Valentina, che confessa: avevamo così tanti progetti in serbo per noi, una casa, un figlio e il matrimonio, ma purtroppo il destino ha deciso così, come ha deciso di farci incontrare e di renderci la vita bellissima insieme, come mai ci era successo. Non c'è rabbia, ma composto dolore nelle parole della ragazza, che rivolgendosi al fidanzato sembra volerlo rassicurare. Mi occuperò io dei nostri gatti, della nostra casa, e poi subito gli chiede di continuare a occuparsi di lei, della famiglia e dei tanti affetti.